non è quello degli umani. Per capire il peregrinare del mio spirito, la caducità che crea nuova forza di vita. Nel viaggio del ritorno a te voglio una brocca del tuo vino per sfrenato piacere e brillo di innalzare il mio canto di figlio disperso che va oltre la paura della morte e si disperde nel vento che mugisce tra lave e diluvi e trascina vortici di vapore dei colori del tramonto nell'azzurro del mare greco dove tutto ebbe origine e lo profumi di nepetella e resina. Estremo, sull'estremo.
respiro collettivo degli animali marini, misto all'eco di miseri gozzi, scarni di pesce con pochi lupini, tra voci straniere di antichi rilievi, dono del mare, sospesi tra Scilla e Caribdi. Su questo estremo, sciolte le mie sicurezze, ascolto oggi la mia coscienza e, come scalpellino senza mazzuolo, ho paura. Senza il liquido del tuo grembo, ormai secco, quasi freddo, oh madre mia. Su questo estremo tutte le cose diventano strane, non mi appartengono per il venir meno della tua beltà, sempre più confinata in porti di bonaccia, oltre l'orizzonte, spinta da un destino impetuoso che definisce il tempo e lo consuma. Inutili sono i tentativi per invertire la rotta nel giardino delle rose purpuree, del ciliegio che si ingemma, delle foglie d'ulivo che si agitano al vento. Su questo estremo, oggi sferzato dal vento di ponente che ingrossa le onde, mi avvicino con te all'ultima risacca, con l'unico conforto delle mie parole per esprimere sensazioni vissute insieme, in armonia, per fermare sguardi e gesti nel crepuscolo di fili sempre più fuligginosi e sottili come sbarre di prigione. Su questo estremo, ora che il respiro, fuoco primigenio, è più pesante nel tuo petto per il simbolo della falce imminente, rischio di perdere la nave con la ciurma. E stretti l'un con l'altro, ci chiediamo cos'è questo rumore di voci di mare nel nero dell'angolo. Cos'è questa vita con l'unica luce di un faro a rischiarare l'angoscia su una nave in perenne allerta? Ma le parole di un poeta sono note distorte come i rami secchi a marcire nella belletta d'autunno e non rispondono.
Thank you.
L'amore, una luce
luce che scopre il buio di notti invernali ed apre le porte alla primavera, in calici di fiori schiusi all'ape operosa. L'amore, un rombo d'alta marea sui verdi rocce che sfera alla partigia della ristretta baia il suo canto. Ecco l'amore, ragazza dagli occhi d'ora e di verde resinoso. Un giorno fecondo di umana disperazione, un cerchio che rende vicini punti prima distanti. Il suo nome, ragazza mia, dissipiamo il nostro tempo, dileghiamo le nostre anime, nella speranza di legare con una rana di solfo i nostri respiri ai punti estremi. Mi piace stare sul terrazzo nel baio delle lodole e parlare alla luna quando, silenziosa, accarezza la veste di pietra della montagna chiusa alla vita dalla grande cintura di verde. In quel mentre, sapete, il mio spirito ne ricordo di storie scritte sulla carta bianca da un falco che non ha saputo fermare il tempo. Chiuso nelle stanze delle cose perdute, con il geranio ormai secco attorcigliato al ferro arrugginito della ringhiera, nel ricordo del colore delle ore niente. Di un falco incapace di imprigionare il tuo volto di verde resinoso nello specchio delle colline d'opera, dimora di antiche genti di mare. Allora la casa nel baio delle lodole vive come scheria, l'isola curativa dalle fatiche di Ulisse, dall'errare luminoso nella ricerca della velosa Itaca. È il sacro fuoco della follia che apre vastità nella misera carne. Per questo ti guardo sempre come la prima volta quando ci siamo scambiati l'anima. Sono parole forti, intense, che riproveremo nel video seguente dal titolo Il sacro fuoco. Thank you.
sorrido, abbasso gli occhi e penso. Non so con chi adesso sei, non so che cosa fai, ma so di certo a cosa stai pensando. È troppo grande la città per due che come noi lo sperano, però si stanno cercando. Scusa il tardi, penso a te, ti accompagno e penso a te, non sono stata divertente. Penso a te, sono al buio e penso a te, chiudo gli occhi e penso a te, io non dormo e penso a te.
lei ha finito. Lei ha finito. Dov'è Benedetto? Dov'è Benedetto? Ma come spegne la luce? Benedetto, Benedetto, che c'entra? Uno. Avanti, va bene. Oh, lei ha fatto il palazzo, dove è iniziato Benedetto? E non è iniziato. Nelle crete della dimenticanza. Salinati, che bella! A me chiesa, chi da magicie, ci prescinda, Isa. Immagini di te, chiesa madre, che mi hai visto cristiano, sì, preparato, tra vecchiette chiuse nel nero scialle che si inebriano di preghiere al ritocchio del battaglio. Ave Maria, grazia plena, Dominus tecum. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis. Ave Maria, piena di grazia. Santa Maria, Madre di Dio. Santa tu, un nostro bacione. Santa Gigiu Miraculusu, lume corie tutum fusu, si dichinu di rosi e ciuri, priato lui, nostro signori. Preghiere sì, ad il tocchio del Vatacchio, che come per prestigio leva stormi di corvi da stretti antratti. Oh, non ne vediamo. E qua giocanti, no? A lingua rossa tutti i stati molto lunghi. E qua giocanti. Immagini di te, incrocio dei quattro cantoni, crocchio di visi, di gesti, parole, che raccontavano di una libertà distorta nelle contrade di Bronte. Ora, mutate le menzogne della storia, la speranza araba fenice rinasce dalle proprie ceneri e nel crocchio, spesso deserto, solo qualche scorta tenda in alto nel palazzo si gonfia, sì, al vento di scirocco, sempre uguale. Oh, stasera c'è un inizio. Ehi, punti, ma come? Volgiano mercato, che parla Santo Marì, picca nero. E allora lo dimmi tutti, Santo Marì ti conosce, diemo, ci facemmo furta, vincemmo. E tu, sì, piccola piazza del mercato, custode di voci ancora sospese tra scrosci di mani e grida di rame. Il risveglio, sì, di un nuovo riscatto mai raggiunto. Fumo disperso nell'aria, orme in braci,
hanno costretto i tuoi figli a bere vino rosso nelle vigne altrui! E ritorna alla scalinata del Santo Povero, dove il bonditore... Ciao, concetto d'amore, eh? In cima ai gradini, con acuti valiluoghi, prende per mano le anime, tutte pronte a misurarsi in una gara di orgoglio mistico. 200 lire! Basta per me 600 lire. No, 400! 400! Una, due e tre! Che ninghi ninghi! Aggiudicato! Tutte le anime pronte a misurarsi in una gara di orgoglio mistico fino all'ultimo denaro. Tra profumi di incenso, misto a cale, salsicce, zucchero filato e succosi melomi. E dall'ombra delle palme rigogliose ne vogliamo parlare? E parliamo, sì. E ritrovo all'ombra delle palme rigogliose luogo di parole penetranti, fortemente penetranti, e di conoscenza tra nuvole fragranti, di dolci, dall'oscura ricetta dell'alchimista pasticcere e il sorriso di Pippa, confuso allo sbuffo del vapore di una tazzina di caffè. Oggi, nell'era digitale, come i ciechi di Google riguardo le foto postate con i volti di chi riposa sui letti di cenere, come le palme che non offrono più i rami ai versi delle ronde. E rivedo l'arena dei sedili di ferro accesi nella stagione di permanenza folta di colori e profumo di gelsomino, dove nella caduta della sera, socchiudendo gli occhi, estraevo il tuo volto. Ragazza venuta da fuori, amore non corrisposto nei desideri adolescenziali. Nascondeva negli incerti virgulti la passione per te, ragazza di una sola estate, amore effimero di cui è dolce il ricordo delle sere che duravano un secolo negli abbracci infiniti. Il giardino, oggi adulto, nasconde ancora tanti baci di chi si prepara a saltare sul veliero del tempo dalla fragile scia. Mi sovviene spesso l'andare d'estate tra gli squarci delle arenarie di Timpa e Mitoggio e nell'ascesa ascoltare echi di nene e di antiche sofferenze e più in alto nei sentieri confusi ai rometi e alle ferre. Raggiunto il crinale, volgere lo sguardo tra i rami di sparuti alberi, un suggestivo e meraviglioso scenario di una plancia di mare da una parte e dall'altra la montagna di fuoco che da sempre rinasce come le ginestre sulla valle, ed osservare nella valle la danza delle cornacchie sui tuoi tetti, nido dei sogni della mia gente. E nella sommità dei colli, per un momento infinito, si obnubilano i sensi e fragilità e mortalità si dissolvono nell'incanto della visione. Groviglio, groviglio di immagini, come fluvi di vita densa, rinnovata sul ponte stretto e tortuoso che porge alla marina, dove la morte è un movimento che si alterna con la vita tra chi resta e chi va. Alla domanda, chi sarà? Ma chi sarà il nostro vicino domani? Il nostro vicino domani nel nuovo viaggio
Thank you.
pazienza, ma è doveroso ricordare chi poeta lo era veramente. Angelo leggerà una poesia della professor Savona. Di sangue una ciumara, priera e primo lamento per le colacce della montagna. Datemi aiuto, o Vergine Maria, a cantare bellezze di Sicilia e spicchiale di mare a Panaria. Quante cannini sblemmano all'altare maggiore della chiesa di Sant'Affio a Ceccastagna, e sfrazzo di culeri d'oro, di cinturette e spilli d'oro, cattaleale al vespero di sera, si varia la testa e si confonde, e le bizzocche parlano di cira, tante bellezze, tieni tu, Sicilia. Ma cote vanta sospiri di vento, camfilano le voglie alla spinetta, dallo pennino della Vernicana. Non conosci la luce che rebomba di serra a serro, e grava in salamute sotto trone che torde ruzzolivano dalle garranche della Provenzana. Alla zotta schicchiente di sciroppo si sciazzano priere dell'antiche colace che si ettono a Pozzona. Scongiorano Gilorno, Anna, Susanna, picchiandosi la sciara a Mozzecuna. E della bocca sfragillata sangue scomazza vittici per cola. Bramiando si scambono le vigne e ci sbambono ad ogni lambiata le corna torti alle graste quartigne. Ogni cannina o Sicilia è una stizza di sangue di colacio alla montagna, ogni stizza di sangue una ciumara, e gli ciumari scaruggiano tutti. Bravo. Buona serata, visto che parliamo di Torrossa, credo sia doveroso ricordare anche un'altra persona, Concetta Compolone, perché credo che sia ormai quasi un anno la sua dipartita. Volevamo leggere anche una sua poesia, ma questione di tempo, dobbiamo chiudere perché nonno. Comunque ci tengo a ricordare questa mia carissima amica, bravissima poetessa, ragazza di una sensibilità immensa. Avrete capito che la serata è finita, quindi io desidero ringraziare un po' di gente. Innanzitutto Lumitre, Salvatore Corpora di Lingua Grossa, promotore della serata, nei nomi del professore preside Girolamo Barbetta, Nunziata Ineri e Rosetta Pavone, il professore Castorina per la concessione dei locali, la professoressa Corcuruto del liceo scientifico di Lingua Grossa, Tonino Cavallaro per il video d'epoca su Lingua Grossa, l'insegnante Roberta Russo del Diritto Fit, il service Black and White di Giancarlo e Sandra, il vicepresidente della scuola media di Mauro Egidio, e permettetemi di ringraziare Adalberto. Ti prego, ti aiuta,
Sono un segno di cittadinanza al centro sociale.